Signore, il tuo amore grande. Signore, il tuo amore immenso. Sei qui presente e vivi in mezzo a noi. La morte non può strapparci dal tuo amore. Signore, il tuo amore grande. Diario di Santa Maria Faustina Kowalska, secondo quaderno. Canterò in eterno la misericordia del Signore, la misericordia divina nella mia anima. Paragrafi 717-724. Per tutta la notte mi sono preparata per ricevere la Santa Comunione, dato che non ho potuto dormire a causa delle sofferenze fisiche. La mia anima si è immersa nell'amore e nella contrizione. Dopo la Santa Comunione ho udito queste parole: «Vedi quello che sei in te stessa, ma non spaventarti per questo. Se ti svelassi tutta la miseria che sei, moriresti per lo spavento. Sappi tuttavia quello che sei. Proprio perché sei una miseria così grande, ti ho svelato tutto il mare della mia misericordia. Cerco e desidero anime come la tua, ma ce ne sono poche. La tua grande fiducia verso di me mi costringe a concederti continuamente grazie. Hai dei grandi ed inesprimibili diritti sul mio cuore, poiché sei una figlia di piena fiducia. Non potresti sopportare l'enormità dell'amore che ho per te se te lo svelassi qui in terra in tutta la sua pienezza. Spesso sollevo per te un lembo del velo, ma sappi che questo è soltanto una mia grazia eccezionale. Il mio amore e la mia misericordia non conoscono limiti. Oggi ho udito queste parole. Sappi, bambina mia, che per riguardo a te concedo grazie a tutto il territorio circostante, ma tu devi ringraziarmi per loro, poiché essi non mi ringraziano per i benefici che concedo loro. In base alla tua riconoscenza, continuerò a benedirli. O Gesù mio, tu sai quanto è pesante la vita di comunità, quante incomprensioni, quanti malintesi, nonostante talvolta vi sia la più sincera volontà da ambo le parti. Ma questo è un tuo mistero, o Signore, che noi conosceremo nell'eternità. I nostri giudizi, tuttavia, dovrebbero essere sempre miti. Avere un direttore spirituale è una grande grazia, una grazia di Dio enormemente grande. Sento che ora da sola non saprei affrontare la vita spirituale. Grande è la potenza del sacerdote. Ringrazio Dio incessantemente per avermi dato un direttore spirituale. Oggi ho udito queste parole. Vedi quanto sei debole? E quando potrò contare su di te? Risposi: Gesù, tu resta sempre con me, dato che io sono la tua piccola bimba. Gesù, tu lo sai quello che fanno i bambini. Oggi ho udito queste parole. Le grazie che ti concedo non sono soltanto per te, ma anche per un gran numero di anime. E nel tuo cuore c'è la mia stabile dimora. Nonostante la miseria che sei, mi unisco a te. Ti tolgo la tua miseria e ti do la mia misericordia. In ogni anima compio l'opera della misericordia, e più è grande il peccatore, tanto maggiori sono i diritti che ha alla mia misericordia.
Chi confida nella mia misericordia non perirà, poiché tutti i suoi problemi sono miei, ed i nemici si infrangeranno ai piedi del mio sgabello. Il giorno prima degli esercizi spirituali cominciai a pregare affinché Gesù mi concedesse almeno un po' di salute per poter partecipare agli esercizi, poiché mi sento così male che forse saranno gli ultimi per me. Però, appena cominciai a pregare, provai subito una strana insoddisfazione. Perciò interruppi la preghiera di supplica e cominciai a ringraziare il Signore per tutto quello che mi manda, sottomettendomi completamente alla sua santa volontà. Allora sentii nell'animo una profonda pace. La fedele sottomissione sempre e ovunque alla volontà di Dio, in tutti i casi e le circostanze della vita, rende a Dio una grande gloria. Tale sottomissione alla volontà di Dio ha ai suoi occhi un valore maggiore di lunghi digiuni e mortificazioni e delle più rigide penitenze. Oh, quanto grande è la ricompensa per un solo atto di amorevole sottomissione alla volontà di Dio! Mentre scrivo queste cose, la mia anima rimane estasiata pensando a quanto Iddio l'ama e a quanta pace gode l'anima già su questa terra. Signore, il tuo amore grande, Signore, il tuo amore immenso, sei qui presente e vivi in mezzo a noi. La morte non può strapparci dal tuo amore, Signore, il tuo amore.